Ciao a tutti e ben ritrovati. E visto che siamo solo all'inizio, ancora tanti auguri di buon 2026. Oggi ci tuffiamo nella storia di una figura a dir poco fondamentale per il mondo in cui viviamo, quello digitale. Parliamo di John McCarthy. Eh sì, perché se oggi parole come intelligenza artificiale sono sulla bocca di tutti, una buona parte del merito è proprio della sua incredibile visione. Partiamo subito da una sua frase che è potentissima. Racchiude praticamente tutto il succo della sua ricerca. L'obiettivo, sentite bene, non era tanto copiare la mente umana, quanto simulare i comportamenti che noi consideriamo intelligenti. Sembra una differenza da poco, ma in realtà è una svolta pazzesca. Perché? Perché ha liberato l'intelligenza artificiale dall'obbligo di imitare la biologia, il cervello umano, e le ha permesso di concentrarsi su una cosa: la logica, la funzione. E allora chi era quest'uomo che, di fatto, ha dato un nome al nostro futuro? Stiamo parlando di John McCarthy, nato a Boston nel 1927. Un matematico, un informatico, ma soprattutto un pioniere, la cui curiosità e il cui genio hanno praticamente dato il via a un intero nuovo campo della scienza. Guardate, la sua era una mente fuori dal comune e lo si è capito subito. Pensate un po'. Era ancora al liceo e già si studiava per conto suo i libri di matematica del Caltech, roba da universitari. Quindi non c'è da stupirsi se poi si è laureato proprio lì al Caltech nel 48 e si è preso un dottorato a Princeton appena 3 anni dopo. Tutta questa matematica è stata la base, il vero e proprio trampolino di lancio per tutto quello che è venuto dopo. Ok, e adesso arriviamo al momento della svolta. Immaginatevi la scena. Siamo a metà degli anni 50, c'è un fermento incredibile, la tecnologia sta esplodendo ed è proprio in questo contesto che un'idea, quella di macchine che pensano, comincia a diventare qualcosa di concreto. E tutto grazie a un'intuizione geniale di McCarthy. Siamo nel 1955. McCarthy si mette insieme ad altri 3 cervelloni pazzeschi. Marvin Minsky, Nathaniel Rochester e Claude Shannon, nomi che fanno tremare i pulsi. Insieme scrivono una proposta per un progetto di ricerca estivo, ma non un progetto qualunque. L'obiettivo era folle per l'epoca, dimostrare che ogni singolo aspetto dell'intelligenza, dell'apprendimento, potesse essere descritto con una precisione tale da poter essere simulato da una macchina. Capite la portata? Era una scommessa enorme. Qui vediamo proprio la cronologia di questo momento storico. Tutto parte nel 1955, con quella famosa proposta di finanziamento. È lì, nero su bianco, che McCarthy usa per la primissima volta l'espressione intelligenza artificiale. E l'anno dopo, nel 1956, si tiene il famoso workshop di Dartmouth. Quello è a tutti gli effetti l'atto di nascita ufficiale dell'IA come materia di studio. E qui sta il punto. La definizione che diede per quella conferenza, la scienza e l'ingegneria di creare macchine intelligenti, è ancora oggi una delle più famose. Pensiamoci bene, non è che ha dato una mano a un campo che già c'era, no, gli ha dato un nome, un'identità, una direzione. Ha creato il campo di gioco. Perfetto. Una volta creato il campo di gioco, McCarthy ha fatto la cosa più logica. Ha iniziato a costruire gli attrezzi del mestiere. E i suoi contributi successivi sono stati altrettanto rivoluzionari, se non di più. Nel 1958 tira fuori dal cilindro il Lisp. Attenzione, non è un linguaggio di programmazione qualsiasi, è il secondo più antico della storia e per decenni è diventato la lingua ufficiale della ricerca sull'IA. Ma qual era la sua genialità? È che non era fatto solo per i numeri, per i calcoli, no, era progettato per manipolare simboli, concetti, relazioni logiche, cose tipo Socrate è un uomo. Insomma, era un linguaggio che permetteva a un computer di ragionare in modo astratto. E non finisce qui. Insieme all'ISP inventa una cosa che oggi diamo per scontata, la garbage collection, la raccolta dei rifiuti, letteralmente. Prima di lui i programmatori dovevano fare tutto a mano, allocare la memoria, liberarla, un lavoro da certosini, pieno di rischi. Lui ha inventato un sistema che lo faceva in automatico. Ha reso la programmazione infinitamente più semplice e sicura. Ma aspettate, c'è dell'altro. McCarthy è stato anche il pioniere del time sharing. Immaginatevi i computer dell'epoca, armadi giganteschi che costavano una fortuna e che potevano essere usati da una sola persona per volta. La sua idea fu semplicemente rivoluzionaria. E se più persone potessero usare lo stesso computer nello stesso momento, interagendo in tempo reale? Ecco, ha appena inventato le basi dell'informatica interattiva. Quindi,
Ricapitolando, ha definito il campo, ha creato gli strumenti e poi si è lanciato contro il boss finale, la sfida più grande, quella che, in un certo senso, ci tormenta ancora oggi. Come si fa a insegnare a una macchina il buon senso? In un suo saggio famosissimo, Programmi con buon senso, lui immaginava questo programma chiamato Advice Taker, cioè colui che accetta consigli. L'idea era di non programmare tutto, ma di dare alla macchina delle informazioni generali e lasciare che fosse lei a dedurre il resto. Il primo passo, come diceva, era trovare un modo per descrivere i fatti del mondo in un linguaggio che un computer potesse capire. Ma qui casca l'asino. La domanda da $1.000.000 è: come si fa a insegnare a un computer tutto quell'enorme mondo di cose che noi sappiamo, senza che nessuno ce le abbia mai spiegate? Le regole non scritte che usiamo ogni secondo della nostra vita. Quello è il buon senso. McCarthy, per spiegare questo problema, usava un esempio geniale. Immaginiamo di chiedere a qualcuno di costruire una gabbia per un uccello. Diamo per scontato che ci voglia un tetto, giusto? Perché, gli uccelli volano. Ma e se l'uccello in questione fosse un pinguino? Ecco, un essere umano ci arriva subito, gestisce l'eccezione in un lampo. Un computer no. A un computer bisognerebbe spiegare ogni singola possibile eccezione. Un lavoro praticamente infinito. E allora, qual è l'eredità che ci ha lasciato questo pioniere? L'impatto delle sue idee sul nostro mondo è gigantesco, anche se spesso non ce ne accorgiamo. Non è stato solo un inventore McCarthy, è stato anche un incredibile calamita per i talenti. Basti pensare che nel 1965 ha fondato lo Stanford Artificial Intelligence Laboratory, il SAIL. Per decenni, quello è stato uno dei fari della ricerca sull'IA a livello mondiale. È molto interessante oggi confrontare il suo approccio, la cosiddetta IA simbolica, con quello che va per la maggiore. Il suo era un metodo dall'alto verso il basso, top-down. Si danno al computer regole, logica, fatti. Un po' come insegnargli la grammatica. Oggi invece siamo quasi tutti sull'approccio opposto, dal basso verso l'alto, bottom-up. Le IA imparano da sole, analizzando montagne di dati, un po' come un bambino impara a parlare ascoltando. E anche se oggi il suo metodo è meno usato, il problema che lui voleva risolvere, quello del buon senso, rimane un mulo insormontabile anche per le IA più potenti. Ovviamente un lavoro del genere non poteva passare inosservato. I riconoscimenti che ha ricevuto sono stati i più importanti in assoluto. Parliamo del premio Turing nel 71, che è il Nobel dell'informatica per intendersi, e poi il premio Kyoto, la medaglia nazionale della scienza, insomma il Gotha dei premi scientifici. John McCarthy è scomparso nel 2011, ma la sua eredità è più viva che mai. Quel lavoro pionieristico ha costruito le fondamenta di tutto ciò che oggi chiamiamo intelligenza artificiale, dai motori di ricerca che usiamo ogni minuto agli assistenti vocali con cui parliamo. Tutto parte da lì, anche se non ci pensiamo. Insomma, per concludere, tutto è partito da una semplice proposta per un seminario estivo ed è diventata una rivoluzione globale. La visione di John McCarthy ha letteralmente definito cosa significa costruire macchine intelligenti. La sua eredità, quindi, non la troviamo solo nel codice o negli algoritmi, ma in quell'idea tanto audace quanto potente, che l'intelligenza si possa capire e forse un giorno replicare. Grazie mille per aver seguito questo approfondimento.